Si intitola Donna di Ponti Tu sei donna di ponti Ponti su fiumi, ponti su canali, ponti su ferrovie, ponti su niente Il più audace dei ponti l'hai voluto costruire fra te e me Infine per scoprire che non c'è abisso da scavalcare C'è sorridere un poco, tenersi, aspettare un chiarore